Dal cielo, su un tetto, casca sculletto, un piccolo gatto, tra il violetto e il rossetto. Un sorriso buffetto, seduto tra l'azzurro e il petto, per tutto rispetto e un po' di dispetto. Sta il gatto sul letto, e in questo antefatto, quattro, quattro, col naso scarlatto, annusa distratto. E' stupefatto, con l'autoscatto, un ritratto si fa. E' stupefatto, con l'autoscatto, un ritratto si fa. Miau, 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 miau.